Il topino che si mangiò la luna. Una sera il topino sbirciò fuori dal suo buco per guardare la luna. La luna è proprio bella, pensò, mentre andava a dormire. Come vorrei averne un pezzettino tutto per me. Il mattino dopo, quando il topino si svegliò, vide qualcosa che non aveva mai visto prima. Un pezzo della luna era caduto dal cielo. Il mio desiderio si è realizzato, esclamò. Il topino corse a guardare da vicino il suo pezzetto di luna. Aveva un profumo delizioso. Forse si può mangiare, pensò. Ha un odore così buono. Ne assaggerò solo un pochino. E gli diede un piccolo morso, poi un altro e un altro ancora. E poi ancora uno, piccolo piccolo. Alla fine ne aveva mangiato almeno metà. Oh no, pensò il topino, adesso la luna non sarà mai più rotonda. Che cosa succede, topino? Chiese il coniglio. Ho mangiato un po' di luna e adesso non sarà mai più rotonda. Nessuno può mangiare la luna, obiettò il coniglio. Beh, io l'ho appena fatto, disse il topino. Quando passò davanti alla casa della talpa, questa gli chiese: Che cosa succede, topino? Ho mangiato un po' di luna. E adesso non sarà mai più rotonda. La talpa scoppiò a ridere. Nessuno può mangiare la luna. Beh, io l'ho appena fatto, disse il topino. Il topino si sedette sconsolato nella sua tana a guardare quello che rimaneva della luna. Quando cominciò a farsi buio, sentì il coniglio e la talpa che lo chiamavano. Ehi, topino, vieni fuori, dobbiamo mostrarti una cosa. Il topino seguì il coniglio e la talpa sulla cima della collina. Si sedettero a guardare il cielo stellato. Lentamente qualcosa di luminoso cominciò ad apparire dietro agli alberi. Era la luna. Era grande ed era rotonda. Pieno di gioia il topino esclamò: Guardate, la luna! Quindi non l'ho mangiata! Allora il coniglio, la talpa e il topino, seduti sotto le stelle, mangiarono l'altra metà della luna che aveva trovato il topino. Era deliziosa. La grande luna intanto illuminava il cielo dietro di loro. È vero, nessuno può mangiare la luna.